Te, o l'una, solo te, o l'una, signora della notte, sei la custode di ogni mio desiderio. Solo te mi conosci così bene da non dover proferire parola alcuna. Solo te sai allietare il mio cuore con la meraviglia della tua maestosità. Solo te rapisci i miei occhi incantati di eterna bambina nell'ammirarti. Solo te conosci cosa prova il mio profondo cuore e solo te, o l'una, puoi capirne le ragioni e i sogni, trasformandoli in dolci realtà.